musica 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 chi è il fortunato che verrà appiccicato dalla mia syntax? uno dei due compagni eh di voi chi è che la vuole e fa il suicida in in? ma non c'è la classe vaffanculo quanto sono le io so tanto è scorpion abbiato con le nade di handex non vi preoccupate ciao baby puscio ok l'ammazzio sotto uno flank a gym girati ok sono andati tutti i lobby sotto sauna sauna one shot sauna un altro vengo io entra in sauna o c'è io non ti preoccupare ci sono io e lo dico il cazzo io sto guardando scale eh esco a challengeare perché sono parso ma sei tu? niente sono tre e stanno flencando la sottopar oh no peccato mi sono fatto un batto dei punti che minore qualcuno può andare piscina? vado io vado io hanno girato si si andate piscina andate piscina e vado lobby no non morire tu che sei la davanti ce le sotto fè girati girati ce la vi sotto si si ce la davanti fatele kill in lobby fatele kill in lobby ok tutti dentro tutti dentro rinascono bambuli vanno a intercettare vai veloce c'era uno davanti già eh guardo due underpass underpass lo guardo io vai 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 due underpass uno l'ho ferita a morte è uno stunnato guarda sotto lobby guarda sotto lobby rinascono la eh mi ha preso uno in ille one-shot verrebbe est sd n sd n attra le puschel da dietro ti flippo uno spoon ok vai pushate davanti pushate davanti insisti che ho sempre una map questi mi tirano trapestu trapestu vabbè ci son cerco di andare in piscina inizio a ruotarla eh si si sto iniziando a ruotare ah già ruotato 1 è già dentro la prossima ce ne avanti 1 è middle 1 è piscina ha fregato middle ok io sto qua sto qua sto io ok vado middle 1 in fondo 1 shot sto io pull sopra double 1 shot in traporta fronte o backdoor quel R vai fuori vai fuori vai fuori quel R stai fuori ah no ho preso 1 ok arrivo nooo l'ho messo 1 shot l'ho messo 1 shot non lo so io sono entrati colpi 1 shot 1 shot un nato largo rocce lo preso è divider bravo giù dietro bravo giù no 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 mi ha cambiato arma da solo mi sono sdraiato e mi ha cambiato arma che vuol dire ti prendi il culo 1 shot sopra double no raga questo è il zinflow tutti i tuoi sono devi mori porco 2 middle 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 ehm io non l'ho challengeato vedi che brutto gioco quando è così sotto single perito sotto single perito preso bravo giù c'è uno dietro eh pure uno bambù non me lo aspettavo il bambù l'ho flencato e l'ho uccito tanto sei sfigato e camberi c'è un altro c'è un altro c'è un altro lobby 1 shot sotto lobby un altro uno l'ho ferito bambù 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 uno sopra lobby uno sopra double postazione contesa postazione sotto controllo quanto ho preso oddio ti ho rotto il culo no ammazzalo no chiama me lo pago ah non lo challengeo però sono weak ho in una mano uno ti arrivi in illa ah ma pusciato no ti ho tirato la nada si devo ammazzare questo aspetta devo ammazzare prima lui oh ho smesso di sparare sto girando da single sto girando da single ok sono entrato da middle lobby mi middle lobby ci sono io eh un altro mille one shot ho sbagliato proprio da gunshot what lei che si ha tirato un colpo mi ho messo un one shot pure io quello arrivo da full arrivo da full bambù one shot bambù one shot regà pull 2 ma ha dato un colpo no bambù one shot dio che gioco di merda ho preso full riportazione contesa eh un attimo il sta arrivando sta arrivando sta arrivando arrivo da jump up arrivo jump up un altro ho bambù ho bambù ho bambù un altro due dentro la il due dentro la il uno è scendo sotto i scaloni abbiamo fatti nascere gym uno è tartaruga uno è tartaruga è tartaruga la r uno mi ha già pusciato sotto uno mi ha pusciato sotto e va jump mi sa è mandato lo ho già fatto ok una piscina una piscina una piscina dovrebbero essere nati middle gym eh double sono io ho iniziato a flencare single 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 iniziando a flencare gym sto iniziando a flencare gym e sopra single eh mi tiene il rispondi G1 mi tiene il rispondi gym mi tiene il rispondi sono nato bene sono nato bene sostanzialmente ah è sotto single uno sotto single eh double in giro che mi è morto sopra double single ferito due colpi non possono darli l'impostazione uno te l'ho preso non l'avrei mai preso lo prendo io da dietro 1 oh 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 cazzo chiamalo ma è entrato un treno già stanno qua eh poi ce ne sono un altro vai un altro piscina tre piscina tre piscina tre piscina andate tutti la bpc te li ho stunnati te li ho stunnati eh erano tutti vicini mamma mia da dietro mi ha blencato no raga ma come avete fatto erano tutti vicini eeeh non mi sono entrato i primi colpi andate perchè c'è veramente ho la posa con non ho che quale eeeh dietro oh dio dov'era? era sopra l'albero no raga tridatemi uno sta nella noccia dove si tiene lo spawn per guardare salla ciao ma ah vabbè tre inizio no sono dei treni comunque corrono come dei forzionati no bella bella dai dai liberate c'è uno dietro i debago un altro un altro l'ultimo in lobby sto è sotto per il uno da pull eh lo vado a intercettare io eh raga io ero ma sono in tre in vecchia vai fai niente giriamo in prossimo vabbè girate li ho fatti fuori in due in vecchia io faccio i cut middle fatti il cast sono in in sono in in dietro ciò dietro sto cercando di schivare dai ne ho fatti due devi fare l'alto debago preso oh zii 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 non puoi riesci a prendere sto bloccando lo spawn eh eh se non vieni nascono cava nascono cava perfetto perfetto li ho fatti sparare li ho fatti sparare mi sto prendendo uno due da middle colp p mi sono sbagliato non ho visto quanto se non i mancavano ho finito i colpi ho finito i colpi ho finito i colpi non ho più un colpo di niente nooo ho finito i colpi ho finito i colpi hack rock uno largo uno alto largo dentro dentro uno largo pull indol door indol door arriva uno front entrato i nilly dietro le rocce c'è dietro l'italia di valore largo largo largato da pool vado io pure mi faccio tutto il giro della mappa regà fatele di inizio vincere uno shot massimo maggiormente l'ho visto i due per una città nella cim girato una città di un andrea lo preto ancora sopra gym raga eh, mi son messo nell'angolo di gym dato ombrelloni lo preto double double è ferito, è ferito l'altro sopra double hai una mano, tino ne vanno sopra double preto girati io ho fidi i golpi dell'SM raga esci il bago dentro lì, dentro lì, vai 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 fronte il fronte il 2 fronte il 2, prendi una mano nooo, entro l'ombre non c'havo golpi raga, stavo cercando un'arma ombrelloni no kidding, stavo cercando una cazzo di arma in giro, non ne ho trovata una sta flencando, uno ha flencato, uno ha flencato, uno ha flencato, uno ha flencato play dietro paco eeeh, o mi eravo dietro, o mi eravo avanti da, rai, lo so, quanto vada a shadow ah, vuoi giro? eeeh, sono andati i lobby, hanno lo spot si, si, si non so come possa essere successo eeeh, perchè abbiamo pushato gym sotto lobby, nice oh, scume j e underpass ultima nil mamma mia che cazzo stavo a fa' stazione quanto amo giocare con ho la sensibilità alta, oh sono troppo contento bravo andre, e ti ha droppato rapteur? no, l'ha detto attenzione guarda sotto lobby, io c'ho la porta principale io sono spa, io sono spa posso scendere dalla hill? ok, posto vai, ci sono io, vai, ci sono io, ci sono io, lo sai no, aspetta, fermi tutti ma sono andati sotto, sono andato al giro? mi ha sentito jumpare bambu come cazzo è possibile? una destra, una destra pull non è possibile tutto bambu guardalo qui, guardalo qui come pusha con l'ignoranza ah, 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 ah un shot underpass, un shot underpass, un colpo guardo lo scavalco io? ah, si, strago, bravo sto aspettando un secondo ok, vado da, vado da sbroken eh bene squadra, non so che sarai informato jota, hanno scritto giusto la grafica sotto che stai coprendo i risultati che non devo andare? c'è tutti e quattro sopra l'uno di radio, praticamente sì, no, io ho fatto schifo, ho fatto uno no